Preghiera della Sera Signore, Tu che hai dato agli Apostoli il potere di conservare e di proclamare fedelmente il Vangelo su tutta la terra, a tutti i popoli, concedici un cuore docile e un'anima attenta, affinché, ascoltando il loro insegnamento, lo viviamo fedelmente durante tutta la nostra vita, per avere nella dimora del Padre il posto che hai promesso ai servi fedeli. Amen.